3 3 3 3 3 3 3 4 5 6 5 5 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 10 10 11 11 15 15 12 12 12 15 15 15 15 15 15 15 16 15 15 15 16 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 17 17 17 18 19 19 20 20 19 19 20 20 20 20 20 20 21 21 21 22 21 21 22 22 22 22 23 23 23 24 24 25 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 No Perfino Hai preso no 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 non ho preso niente Corri però Perfino Ma Vieni vieni Eh non lo so da cerchiamo la terra con un pallone E' la tomba Ma lascialo via Sì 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 Vuoi che c'è scritto sopra orfas Quindi se lo beccano Samuele Samuele Lui non sa come si chiama Lui non sa come si chiama No ma non glielo dico Così Ma nascondilo però Nascondila però Nascondila Ma perchè non Ma un attimo si vede tantissimo Ti pevo sulla scena Ti metti la troverà prima Oh Ma mettila in un sacchetto no? No punizione Eh? Fuori Salti a protestare per la punizione Oh ma mettila perchè non la mette qua? Normal Casigna Dai dai Entriamo Sì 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 Vediamo se la ruota l'ha gissata bene Dai Gianni dai Mamma mia Amiche sono in quattro Ho stretto troppo i buloni Non è al cento per cento Perchè non la metti? La palla Venti vieni con la data che ci serve No Ma un pallone da 5 euro 5 euro risparmiato Toglio rubicoglietto Vai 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 No però dai Carro Sgridalo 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 Ma la mano la mano però Hai visto la mano? Sì Ha un po' spinto Manina No ma No ma la mano di Samu Ah sì sì No no Stavolta era la mano di Samu Adesso l'ha fatto rallentare anche Davide Senti l'ultima eh L'ultima eh L'ultima eh L'ultima Eh Silva quando si arrabbia Ma non serve che si arrabbia ti fa solo così No ma No ma quando si Quando si punta su uno Ah Basta E' morto Se non gli fa un fallo cattivo Nella partita No Infatti ogni tanto vieni L'undicelo a mano Ecco Capitano Fottuto No vabbè L'avevo tirato gioco un po' di volte Davide è capitano No perché Si diceva che questi erano troppo fallosi anche eh Si sono comportati veramente la prima volta Ma tanto vieni Però adesso Tu vedi qualcosa di O sarà anche colpa dell'arbitro no? Si si l'altra volta si Sì La palla persa Vieni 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 Si Se la tiene col dieci Davide Non so perché Ah è quello del fallo di prima Ma quello del fallo di prima era mi fare il dico Era uno così Fatti Fondo dietro Entra C'è sempre in campo no? Questa Si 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 Magari l'ultimo con uno Uno con l'altro No era fuori Oh Oh Però possiamo dirglielo a Francesco eh No era già fuori Perché pensa che l'ha toccata in campo Perché l'ha toccata in campo Perché l'ha toccata la fuori Eh sicuramente si Ma comunque Niente dai Che cosa vuoi fare Fuori dentro Si segnala Si segnala con un rabbi Si segnala con un rabbi Si segnala con un rabbi E ora? E ora? Dai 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 Che manca un po' di grinta la difesa eh Ma si può andare avanti così Si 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 Minca se ti fai Minca se ti fai Azzurro Rosso E sta fuori Un cartellino azzurro Chiedeglielo a lui Eh è l'albitro lui Fa l'albitro Veramente? Ma oh C'era prima questo? Eh C'è sempre stato? Cosa? Questo cartellino Ma nel CSI la FGC non c'è No ma appunto C'è sempre stato nella nostra Si Ah no l'ha andato una volta a Diego A chi? A Diego Al portiere? E' stato fuori 8 minuti E' stato fuori Questa senza portiere 8 minuti? Si ma E c'era O forse Bosco in porta ha messo Vabbè che Che cambia 8 minuti? O lo punisci Eh appunto O lo mandi fuori Non la vorrei portare Croce che mi ha detto Croce No Se calcia Young Non credo Mi è meglio far calciare Davide a questo punto Davide Già No Perché fa male ancora la gamba Vuol dire che quando Quando poglia la sinistra Non riesce a pogliare la sinistra Vedi Caricare Carica la sinistra Si ma Hanno acceso i lampioni Però puntano verso di noi Molto Aspetta che Mando il mio ragazzo Ragazzi Allora Continua Eh Stavo per mandare il mio ragazzo A drizzare A drizzare Gli lampioni Lasciamolo Lasciamolo Dai soldini E ha contratto a termine Finisce il campionato Che cosa sta facendo Scusami Che si sta lamentando L'ha cacciato via No Perché l'ha fatto così Ciao Li ha detto No Pensavo di aver fatto un cambio L'ho fatto così Ah Cambio E allora E allora E allora E allora